Ciao Malpelo. Aspetta, neanche mi rispondi. Risponderti? Dopo tutto quello che mi hai fatto, cosa ti aspetti? Io? Cosa ti ho fatto io? Malpelo ci sei nato. Sempre lo sei stato e sempre lo sarai. Nato? Se sono così è per mano tua. Sei tu che mi hai fatto con una madre che non mi vuole, una sorella che mi disprezza. E l'unica persona che mi voleva bene me l'hai tolta, mio padre. Malpelo, Malpelo, se io ti ho fatto così, non è stato per volontà mia. Ma tu non puoi capire. Ma cosa c'è da capire? Da mani a sera a spaccarmi la schiena in mezzo a tutta quella arena rossa. Odiato, picchiato, emarginato. Fatto diventare un cane rognoso. È questo quello che volevi per me? Se la mia penna ti ha fatto così, non è stato per volontà mia. Quello che ho scritto su carta non è il mio pensiero, ma quello della gente. Il mio compito era dare voce alla società. E così ho fatto. Ma tutto questo è ingiusto. Se questa è la mia vita, avrei preferito non essere mai nato. Da quando sono nato sono malpelo, ma non ho fatto nulla per meritarmelo. L'unica mia colpa sono questi capelli rossi. Rossi come l'arena, che adesso è l'unica cosa che mi rimane. Con i capelli rossi e gli occhiacci grigi. Così sei nato. E non credere di essere l'unico. La società sa essere spietata. Un giorno ti porta in alto, l'altro ti butta a terra. E se osi ribellarti ai suoi meccanismi, verrai punito per questo. Perché la diversità spaventa, la diversità terrorizza, trasforma gli uomini in bestie. E allora, come fa un diverso a vivere in questa società? Dobbiamo per forza omologarci? Dobbiamo per forza rispondere ai pregiudizi che ci vengono dati? Beh, voi fatelo pure, a me non importa. Tanto ora so che la mia pelle vale più di tutto l'oro del mondo. La tua audacia ti fa onore, piccolo Malpelo, ma è frutto di vane illusioni. Un giorno capirai e anche tu imparerai ad accettare il ruolo che la società ti ha imposto, così come ha fatto tuo padre, Mishu Bestia. Adesso basta. Dici che ciò che scrivi non dipende da te. Ti sottometti al volere del popolo, ma lo fai solo perché hai paura. Hai paura di combattere questa guerra. Beh, io non ho paura. Non ho paura di andare contro questa mentalità giudicante. E in questa guerra non sarò solo. Avrò a fianco a me tutti i reietti, tutti i diversi, tutti gli esclusi. Tutti coloro che sono stanchi di sopravvivere, ma che vogliono iniziare a vivere.